Amici, oggi siamo a Tolmezzo, siamo sul ponte di Caneva e adesso vi farò vedere la pista ciclabile che da Caneva conduce a Villa Santina, Guasi. Adesso vi farò vedere il percorso, un po' un percorso misto. Purtroppo l'audio, il microfono di questa telecamerina non mi soddisfa molto, quindi aggiungerò in fase di montaggio i vari commenti. Adesso, se magari ho qualcosa di rilevante da dire, mi fermerò. Sono in mountain bike perché ci sono alcuni tratti di questa pista ciclabile che non mi piacciono per niente, non mi piace farli neanche in mountain bike, figuriamoci in bici da corsa. Quindi bando alle ciance e partiamo. Il cartello lì indica Villa Santina 9 km, partiamo. Non so se si sente, qui siamo nella campagna di Caneva, adesso proseguiremo ancora per 1 chilometro più o meno e poi entreremo nella pista ciclabile vera e propria, anche se già questa qua è una pista ciclabile di per sé. Siamo usciti da Caneva e qui comincia la campagna di Caneva vera e propria. Questa è una strada normale, percorribile anche da macchine, ma fra pochissimo gireremo a destra e entreremo nella pista ciclabile vera e propria. Adesso vi accorgerete perché non mi piace fare questa strada né in bici da corsa neanche con la mountain bike. Tutte radici, buche, crepe, dossi. Giudicate voi la strada. In questo tratto qui, come un centinaio di metri prima, bisogna fare attenzione perché transitano anche alcune macchine in questi tratti di strada. Qui invece teoricamente non dovrebbero transitare auto, anche se spesso vedo qualcuna che passa.
durante l'interruzione ho incontrato il mio amico, mi sono fermato un attimo a parlare. Riprendiamo il nostro giro per la pista ciclabile. Questo è un tratto molto bello di pista ciclabile, anche se purtroppo è pieno di radici, anche qua è parecchio fastidioso, però è bello sia le curve sia anche il paesaggio. Una volta c'erano più alberi. Ecco, mi fermo un secondo, anche questo tratto qua, eccomi, mi sono fermato, questo tratto qua è bello nel paesaggio, c'è una bella curva, una doppia curva, però l'asfalto è tutto pieno di crepe, di radici e quindi bisogna andare piano, andare di qua e di là. Se mi vedete sbandare o andare di qua e di là, se mi avete visto anche prima, non è che sono ubriaco, ma ci sono tante asperità del terreno che magari non si vedono con la telecamerina, però bisogna fare lo slalom tra le buche. È per questo motivo che io non transito mai di qua con la bici da corsa. Bene, riprendiamo il giro. questo tratto si costeggia la strada, la vedete alla mia destra, alla mia sinistra c'è la chiesetta della Madonna del Sasso. Ho fatto un altro video mentre correvo, se volete vederla un momento meglio vi lascio in descrizione il link.
facciamo una sorpresa, vediamo. Se vi chiedete perché non vengo mai con la bici da corsa qua, l'avete capito già in questa strada, che anche se sono sassi battuti non è proprio asfalto ed è molto fastidioso in bici da corsa, però una volta ci passavo lo stesso. Il vero fastidio, a parte qua che bisogna attraversare il greto del fiume, che una volta era tenuto molto meglio, e che adesso è ripreso a passare il fiume. Prima non passava mai. Adesso vedete, ho già fatto un video qualche anno fa nel quale rischiavo di finire dentro, vi lascio il link anche di quello lì in descrizione se volete vedere. Qui adesso non ho voglia di fare il guado, di guardare, perché mi bagno, non ho assolutamente voglia, e adesso per continuare il video farò tutto il giro, farò 10 km per sbucare da quella parte lì e quindi riprenderò il video da quella parte lì. Quindi adesso spengo e ci rivediamo, anzi ci teletrasportiamo dall'altra parte del torrente. Ed eccomi, ho fatto il giro, ho fatto 5 km e mezzo per guardare questi 15 metri, e quindi io prima venivo da là, facciamo conto di avere guardato il fiume, adesso riprendiamo per la pista ciclabile. Mi sono messo la telecamera sul selfie stick, quindi adesso sarà un po' tremolante probabilmente per questi 20 metri, perché è un po' sassoso, dopo riprende l'asfalto. A dire il vero io preferisco che ci sia il fiume, almeno la natura si riprende i suoi spazi. Prima immaginatevi il letto del fiume vuoto ed era lo stesso fastidioso passare per via di questi sassi. Comunque prima si passava così, io ad esempio adesso non sono passato. Bene, riprendiamo. Eccoci sull'asfalto.
qui c'è uno stop, fermiamoci perché a volte passano le macchine, qui vicino c'è la strada, io mi fermo e approfitto per mettere il selfie stick, quindi forse vedrete l'immagine tremolare un po', regoliamolo, ecco qua, fatto, macchine non ci sono, riprendiamo. Questo qui, come potete vedere da per terra, è il vecchio tracciato della ferrovia, qui passava il treno una volta, infatti in quel breve tratto si sono viste le rotaie, i binari. L'asfalto è molto scorrevole, c'è qualche buca ma non dà fastidio. E ora passiamo per questa specie di viale che mi piace molto perché è come se fossimo su un ponticello tutto attorniato dagli alberi. Vedere il cartello, spero che si veda, la pista ciclabile FVG 6. Adesso noi usciremo dalla pista ciclabile fra una cinquantina di metri e ci metteremo sulla strada normale, che non è molto trafficata perché siamo in campagna, però non è più pista ciclabile. Arriveremo a Invillino transitando per questa strada e a Invillino faremo un breve tratto di pista ciclabile fino in località Col di Zucca. Ve le dico adesso queste cose perché non so se l'audio mentre pedalo si sente. E quindi arriveremo a Villa Santina nella zona industriale, ma non per la pista ciclabile. Vedrete tutto a breve. Riprendiamo il nostro viaggio.
campo di calcio della Folgore di Invillino, squadra di calcio. Qui termina la pista ciclabile. Adesso bevo un goccio d'acqua e noi proseguiamo dritti di qua verso località Col di Zucca. C'è anche la chiesa della Madonna del Ponte. Ho fatto un video, vi lascio il link in descrizione anche di questo video qua, se vi va di vederla. Ma noi non andremo a sinistra, gireremo a destra, e per questo tratto di strada in campagna, chiamiamolo così, che non è una pista ciclabile in quanto è transitato anche da auto, arriveremo nella zona industriale di Villa Santina. Ecco, là c'è la chiesa, su per questa salita Col di Zucca, che è un sito archeologico, e giù di qua quella stradina di campagna, chiamiamola così, che ci porterà nella zona industriale di Villa Santina. Bene amici, siamo arrivati alla nostra meta. Io vi ringrazio per aver fatto questo giro con me e oggi posso dire Tolmezzo, Caneva, Invillino e Villa Santina, Lucoral è stato qui. Un saluto sulla pista ciclabile da Lucoral.